Primo strumento di cui voglio parlarti, non nel dettaglio, ti dico che c'è, ti dico un attimo come funziona, è la CNC. La CNC è la composizione negoziata nella crisi. Crisi di cosa? Crisi di impresa. Sostanzialmente è un'attività stragiudiziale, quindi non passi per il tribunale, hai un esperto che entra a far parte del team della tua azienda e quindi ti aiuta a diciamo, gestire il pagamento di tutti i debiti che hai.